34enne veneziana reagisce alla truffa dei finti poliziotti che in casa stavano per derubarla dei gioielli. L'anziana spinta a terra prima della fuga, i due rintracciati e arrestati. Biennale Caos, il 9 maggio, semplice apertura al pubblico, senza alcuna cerimonia ufficiale e senza ministro. Per Buttafuoco gli ispettori del ministero sono un oltraggio a Venezia. È morto a 59 anni Alex Zanardi, lutto in tutto il paese. Il cordoglio dello sport veneziano da Federica Pellegrini a Bebe Vio. Martedì i funerali alla Basilica di Santa Giustina a Padova. La festa per il Venezia in Serie A non cancella l'altro obiettivo degli arancio-nero-verdi, conquistare il campionato, la parata per la promozione alla fine della stagione. E poi c'è la gioia dei tifosi, stavolta in Serie A per restarci, dicono, e non come una meteora, lunghe code negli store per trovare i maglioni e cappelli celebrativi della A. Iniziata la stagione estiva, Jesolo, lidi aperti e spiagge affollate nel primo weekend di maggio, complice il bel tempo e il ponte, previsioni ottimiste per l'estate nonostante la guerra in corso. Telespettatori di Antena 3, buonasera e ben ritrovati. Il telegiornale di Venezia e la cronaca in primo piano con un'anziana di 83 anni che è stata spinta a terra dai finti poliziotti che cercavano di derubarla in casa. I due malviventi rintracciati e arrestati proprio dalla polizia. Veneziana è stata truffata con la tecnica del finto poliziotto. In due si sono presentati in casa facendosi consegnare i preziosi che aveva per un valore di circa 50.000 euro. Quando però lei ha capito che non si trattava di veri agenti e ha opposto resistenza, è stata spinta violentemente a terra. Una truffa che a quel punto è diventata rapina. Il fatto risale allo scorso 17 marzo e per i due non ci è voluto molto ad essere scoperti dalla squadra mobile della questura lagunare. I presunti autori, originari del Salernitano e con precedenti di polizia, avrebbero trafugato gioielli e preziosi custoditi in casa per un valore stimato di circa 50.000 euro dopo aver indotto in errore l'anziana signora con delle false narrazioni, facendole credere di una asserita rapina commessa con l'autovettura del defunto marito. Le indagini sono iniziate subito dopo la denuncia dell'anziana. Preziose per le indagini sono state le telecamere di sorveglianza pubbliche e private che hanno consentito agli investigatori della squadra mobile di dare un volto ai presunti autori del reato e poi un utilizzo importante delle banche dati che hanno consentito di dare una identità a quei volti. L'impianto indiziario è stato proposto alla Procura della Repubblica che lo ha ritenuto fondato chiedendo ed ottenendo dal Tribunale di Venezia una ordinanza di custodia cautelare in carcere. Agli indagati è stato anche notificato un pacchetto di misure di prevenzione disposto dal questore della provincia di Venezia, in particolare 2 fogli di via e 2 DASPO urbani fuori contesto per la durata di 1 anno. Oltre al foglio di via, entrambi validi per 3 anni. La signora e il genero hanno spiegato poi agli agenti che l'anziana aveva ricevuto una telefonata dai 2 sedicenti poliziotti che con il pretesto di indagare su una rapina in una gioielleria l'avevano raggiunta a casa per controllare l'auto del marito e ispezionare i suoi ori. Ma l'anziana, insospettita dalle loro richieste, aveva detto chiaramente che il coniuge era mancato anni prima, eppure loro hanno continuato, ma questa volta sono stati presi. Dalle premi Leone d'Oro che verranno assegnati a novembre anziché sabato prossimo, da una cerimonia di apertura che non ci sarà e non ci sarà neanche il ministro, continua il caos alla Biennale, ormai tra pochi giorni il via, con il nervosismo sempre più forte da parte dei vertici della Biennale e un Pietrangelo Buttafuoco per il quale la visita degli ispettori del Ministero è un oltraggio per Venezia. Le dimissioni improvvise della giuria internazionale sulla 61esima esposizione internazionale d'arte della Biennale di Venezia costringono la Fondazione a rivedere il proprio cerimoniale, solitamente abbastanza rigoroso. Il 9 maggio, sabato prossimo, ci sarà una semplice apertura della mostra al pubblico, senza alcuna cerimonia ufficiale a Ca' Giustinian. I giurati si sono dimessi in blocco e anche il ministro dei beni culturali del governo italiano Alessandro Giuri non sarà a Venezia per le note vicende.
Dunque nessuna consegna dei premi, che invece saranno assegnati più avanti, contrariamente al normale protocollo, dai visitatori in novembre alla fine della mostra, dopo che gli stessi visitatori avranno potuto votare online. Per l'ente culturale era impossibile d'altra parte nominare una nuova giuria, in quanto i profili erano stati individuati e scelti dalla compianta curatrice Coio Cuo prima della sua prematura scomparsa. Il team organizzativo sta comunque lavorando alla vernice di In Minor Keys, in chiave minore, questo è il titolo della mostra, da martedì a venerdì per il pubblico. Da sabato Pietrangelo Buttafuoco, in un'intervista a un giornale straniero, si è definito un uomo libero, nessuna volontà di polemizzare con il ministero o con il governo. Fonti a lui vicine ribadiscono che Pietrangelo Buttafuoco non ha alcuna intenzione di dimettersi. L'invio di ispettori ministeriali in Laguna è stato vissuto da molti come un ulteriore oltraggio alla città di Venezia. Buttafuoco però continua a lavorare alacremente in silenzio alla vernice e da lunedì finalmente a parlare sarà anzitutto l'arte, con un'anteprima a Porto Marghera, poi da martedì a venerdì la vernice per stampa e addetti ai lavori, da sabato infine l'apertura al pubblico fino a novembre. E allora vedremo cosa accadrà da lunedì in poi, e poi martedì invece c'è un altro appuntamento, al quale nessuno voleva di fatto partecipare, cioè l'addio ad Alex Zanardi. Saranno i funerali a Santa Giustina, alla Basilica di Santa Giustina a Padova, laddove ci fu l'addio anche ad esempio a Giulia Cecchettin, la tragica morte di Alex Zanardi ieri sera, ed è un lutto che colpisce tutto il Veneto. La maratona per noi è un'occasione unica per competere, perché è una gara podistica e noi non siamo propriamente atletica, noi siamo piuttosto ciclismo. Il funerale di Alex Zanardi si celebrerà martedì 5 maggio alle 11 nella Basilica di Santa Giustina a Padova. Un esempio per tutti gli sportivi, un punto di riferimento per la sua capacità di cadere e rialzarsi. La scomparsa di Alessandro Zanardi, anche per questo, è un pugno nello stomaco per tutti gli italiani. Una scomparsa avvenuta, sembra, a seguito di un malore fatale nella struttura che lo ospitava da tempo nel Padovano e annunciata dalla famiglia. Se n'è andato serenamente, dicono, proprio nello stesso giorno, il 1° maggio, in cui 32 anni fa morì anche il campione di Formula 1 Ayrton Senna. Una giornata di lutto per la comunità di Noventa, non solo per Noventa, ma penso per tutto il paese. Quando la famiglia ci comunicherà la giornata della cerimonia del funerale, e a quel punto là noi istituiremo la giornata di lutto cittadino, che è assolutamente doverosa. Alex era molto legato al Veneto, nato a Bologna 59 anni fa. Aveva scelto Noventa Padovana come luogo dove vivere con la famiglia, la moglie Daniela e il figlio Nicolò, e anche lì aveva creato fin da subito un legame speciale. Poi in bicicletta che andavo a Drio, io correvo forte, no, e ora che dicevo piano che mi ti vengo a Drio, sì, io rallentava, lo trovavo anche sui colli. Lo conoscevo perché lo vedevo parecchie volte circolare. Lo vedevo in giro parecchio tempo indietro, e le ultime volte l'ho visto per sbaglio in pizzeria assieme a sua moglie. Sono molto dispiaciuta perché è un nostro compaesano. La notizia veramente mi ha fatto stare male, perché era un uomo buonissimo, e anche quando appunto dopo il primo incidente mi ricordo scendeva giù dall'auto e veniva come noi a fare la spesa là lì, scendeva giù dall'auto, un'auto anche molto alta, con una agilità e una grazia veramente tanta. Lo vedevo spesso perché veniva anche al negozio supermercato lì, per cui arrivava là con la macchina, dava l'elenco della spesa e poi gliela portavano. Era una grande persona. Stamattina è stato un colpo pesante per noi, ho pensato alla sua sofferenza, alla sofferenza del figlio, della famiglia e di tutti gli amici, parenti e il coso sportivo, no? Abbiamo perso un grande qui a Noventa. Quando facevo il banchetto davanti al supermercato ci siamo confrontati che avevamo naturalmente idee diverse sull'accoglienza diffusa dei profughi. Persona meravigliosa, fantastica. Nel Veneto, che l'aveva adottato, Alex aveva partecipato vincendole alla Treviso Marathon, la maratona di Padova e alla Venice Marathon. Poi, dopo l'ultimo incidente, era stato ricoverato per alcuni mesi all'ospedale San Bortolo di Vicenza.
Nell'annunciarne la scomparsa, la famiglia chiede anche il rispetto della riservatezza, una riservatezza che ha contraddistinto tutti questi anni. E poi ci sono i tanti messaggi da Mattarella a Meloni a Stefani, e poi anche i campioni dello sport come Bebe Vio e Federica Pellegrini, i messaggi per ricordare un simbolo. È un paese intero quello che oggi lega i propri ricordi alla vita di un campione che per ben 2 volte aveva visto la morte in faccia ed era sempre riuscito ad andare oltre. Il messaggio di cordoglio del Presidente della Repubblica Sergio Mattarella arriva pochi minuti dopo la notizia della morte di Alex Zanardi. È stato per tutti questi anni un punto di riferimento di tutto lo sport, amato e ammirato per il coraggio, la resilienza e la capacità di trasmettere entusiasmo, ha scritto in una nota il Capo dello Stato. Anche la Premier Giorgia Meloni ha rivolto un messaggio di cordoglio alla famiglia a nome del governo. L'Italia perde un grande campione, un uomo straordinario capace di trasformare ogni prova della vita in una lezione di coraggio, forza e dignità. Tanti gli sportivi che hanno incrociato le strade con Zanardi oggi lo piangono. Mi hai dato la forza di ripartire convincendomi che con o senza gambe avrei potuto fare di tutto, scrive Bebe Vio. Se ne va un uomo incredibile, capace di ispirare tutti noi, le parole di Federica Pellegrini. In Veneto Zanardi era stato accolto come una persona di famiglia e così lo ricorda il governatore Alberto Stefani. Addio Alex, il tuo esempio vivrà per sempre. Un forte legame anche con la città di Padova, come ricorda l'assessore allo sport Diego Bonavina. Un amico dello sport, un ambasciatore dei valori più belli che la nostra società possa avere. Alex ha rappresentato un emblema dello sport, ma un emblema di quello che tutte le sofferenze che possono capitare a una persona, le peggiori, ci ha insegnato la strada per non mollare mai, ci ha insegnato come reagire, ci ha insegnato a guardare sempre avanti. Questo è il ricordo che io ho di Alex. Ci lascia un modo di guardare la vita, scrive il sindaco di Padova Sergio Giordani, che con Bonavina si stringe alla moglie Barbara e al figlio Nicolò. Commosso anche il ricordo del presidente di Ascom Veneto Patrizio Bertin, che nel 2017 a Padova aveva consegnato a Zanardi il premio Memo Geremia. Ho avuto il piacere di conoscerlo, ho avuto il piacere anche di premiarlo e devo dire che è una persona che ha lasciato un grande ricordo, ma soprattutto un grande atleta, un grande anche, professionalmente, un personaggio che ha dimostrato di non mollare mai. Perfino la questura di Padova ha pubblicato una foto autografata che Zanardi aveva dedicato ai poliziotti che guidano le volanti. Con la scomparsa di Alex Zanardi, l'Italia piange la perdita di un campione straordinario, una leggenda dello sport paralimpico. Lo ringraziamo per il coraggio, la determinazione e la testimonianza che ci ha dato, specialmente nella sua seconda vita sportiva, ha scritto infine il presidente del Comitato Italiano Paralimpico del Veneto, Davide Giorgi. Le elezioni amministrative con i tanti temi, come ad esempio il porto. Sentiamo cosa ne dice Roberto Agirmo, candidato di Resistere Veneto. Risentito per non essere stato coinvolto, come invece altri candidati, nel confronto sul futuro del porto e non solo, svoltosi qualche giorno fa a Venezia, il candidato sindaco di Resistere Veneto Roberto Agirmo dice la sua. Sicuramente avremmo avuto anche noi qualcosa da dire, nel senso che dal nostro punto di vista quello che abbiamo sentito che è venuto fuori da quel confronto ha dell'allucinante. Quando si continua a dire scaviamo, onestamente non è il nostro modo di lavorare. Ora, noi non siamo un movimento per il no in senso assoluto, siamo un movimento di proposizione, quindi se vogliamo fare un ragionamento sull'utilizzo di così com'è e non di più, ne possiamo parlare. Sicuramente andare a scavare ulteriormente non se ne parla. Secondo Agirmo, cosa si dovrebbe fare per quanto riguarda il porto? Ricordo che la Serenissima dal 1501 aveva istituito il magistrato alle acque. Il magistrato alle acque serviva proprio per gestire la laguna. Hanno deviato fiumi e scavavano i rii, ma scavavano dove doveva essere scavato. È una questione di principi di dinamica, semplicissimo. Se tu aumenti il fondale, automaticamente l'acqua si alza. Noi cerchiamo di fare in modo di mantenere la laguna e preservarla nel modo possibile senza andare ad implementare ulteriori scavi che potrebbero portare a flussi di acqua incontrollati. Quindi il porto così com'è, non di più. Se dobbiamo fare proprio un ragionamento, diciamo che per quanto riguarda le merci è indispensabile che continuino ad esserci. Per quanto riguarda il discorso dei turisti, io poi che lavoro anche nel mondo del turista, là si potrebbe fare un ragionamento molto più ampio. E poi la pagina sul Venezia in Serie A a partire dalla festa di ieri sera.
Ma in Venezia insaziabile c'è anche un altro obiettivo per la stagione. Conquistata la Serie A grazie al pareggio per 2-2 a Spezia, dopo una notte indimenticabile di festa con un tripudio arancione-verde a Venezia, il Venezia Football Club vuole vincere il campionato di Serie B. È già caccia al posto per venerdì al Penzo contro il Palermo, ma i biglietti non sono ancora disponibili. È attesa tra i tifosi anche per sapere quando ci sarà una celebrazione cittadina per il ritorno in Serie A dopo un solo anno, forse ancora con un corteo acqua in Canal Grande, ma questo molto probabilmente avverrà non prima di una settimana dopo l'ultimo impegno in campionato. Ecco alcune nostre interviste esclusive dalla festa della squadra. La svolta è stata subito quando è arrivato Giovanni Stroppa, perché ero convinto che ci potesse dare quel qualcosa che mancava, che aveva quel qualcosa in più che serviva alla piazza per partire. Non ho voglia di parlare, ho voglia di cantare. È scattato qualcosa, al di là del rapporto professionale, amichevole che ho con Filippo Antonelli, però di sicuro un grandissimo merito va a lui. Sei un po' veneziano di più oggi. Beh, sarebbe facile dirlo oggi, ma devo dire che la mia qualità di stare a Venezia, di usare i vaporetti per spostarmi è stato veramente un valore aggiunto. Volevo assolutamente vivere a Venezia, l'ho fatto. Non ci credevo perché, come ti ho detto, è la mia prima volta che vinco un campionato, vinco un titolo, qualcosa, ed è stato bellissimo. Sono orgoglioso della squadra, ma anche della società, perché la società ha fatto un buon step l'anno scorso, hanno scelto i giocatori veri per questa squadra. Eccoli i tifosi in festa, tifosi che vogliono restarci in Serie A. Che rappresenta per te questa vittoria? Rappresenta tanto, tutto il sacrificio che abbiamo fatto quest'anno è stato ripagato e siamo davvero contenti come gruppo, perché dal primo giorno di ritiro che ci lavoriamo come obiettivo è sempre stato quello di tornare in Serie A, e adesso che ce l'abbiamo fatta è davvero emozionante, me lo tengo dentro stretto. È gioia tra i tifosi del Venezia Football Club, stavolta in Serie A per restarci, dicono, non come una semplice meteora, lunghe code negli store per trovare maglie e cappellini celebrativi della Serie A. In campo Santi Apostoli batte forte il cuore arancione verde con il club Altamarea. Ho appena fatto una tessera del tifoso per mio figlio che sta in Australia, che verrà, speriamo, a vedere anche lui la partita. Sì, venerdì. Mi auguro che vinciamo il campionato, perché ce lo meritiamo, perché è giusto, perché è dalla 22esima giornata che il Venezia è primo in classifica e dobbiamo vincerlo e alzare la coppa davanti ai tifosi di Venezia. A che ora siete tornati? Tardino, ma non tardissimo, devo dire la verità, perché ci hanno fatto uscire non prima delle 6:15 e siamo arrivati a Venezia alle 11:20. E intanto ci si rilassa in spiaggia, primo weekend di stagione estiva con il pienone. Le banchine cominciano a popolarsi di castelli di sabbie e fortezze inespugnabili, via le scarpe sulle ciabatte e si passeggia in riva al mare. È ufficialmente iniziata la stagione estiva e spiagge, battigie e camminamenti si affollano di persone. Grandi numeri quelli dell'apertura stagionale a Jesolo, complici le temperature più che miti che hanno lanciato il litorale già nel mese di aprile. Il movimento, i nostri clienti affezionati, sia vicini ma anche stranieri provenienti insomma dall'Austria ma anche dalla Slovenia, dall'Ungheria, ricordiamoci che i paesi dell'est sono sicuramente flussi turistici in crescita, ci hanno dato un ottimo aprile per gli alberghi che erano aperti e quindi le prospettive sono sicuramente delle prospettive per la stagione importanti. Bene il primo weekend di maggio in cui molte persone hanno approfittato del Ponte Lungo. Il tasso di occupazione è intorno al 95%, in alcuni alberghi anche il 100%. Una stagione che inizia bene e non manca l'ottimismo tra gli albergatori nonostante la guerra in corso e i rincari che essa comporta. Riscontri che poi possono esserci nell'aumento dei prezzi del petrolio, nei movimenti, nelle tratte aeree. Abbiamo molti clienti che arrivano in aereo e quindi questo ci preoccupa.
Ci preoccupano gli aumenti della benzina perché sicuramente rendono tutti più poveri, quindi sicuramente ci sarà una riduzione in quelli che sono i tempi di permanenza nella località. Siamo ottimisti, le previsioni per la stagione sono di un'ottima tasso di occupazione, siamo circa 2-3 punti percentuali sopra l'anno scorso. Primo fine settimana di caldo ed i lidi ufficialmente aperti e le strade verso i litorali si bloccano, complici anche gli incidenti alle porte delle città marittime. Ma nonostante questo, chi è a casa non rinuncia ad andare al mare. Una necessità dopo tanti mesi d'inverno e di freddo. È bellissimo, è sempre un piacere venire qui. Sì, assolutamente, è una giornata bellissima. A noi il mare piace tantissimo, quindi più stiamo qui meglio stiamo, quindi sarà molto facile che torneremo per qualche weekend. Jesolo è un classico, siamo venuti con i nostri amici, tutti quanti, tutto bene qua. Avete approfittato del sole? Certo, le prime giornate di mare è sempre belle. Fosse così tutto l'anno. Ed è tutto da Venezia, grazie per averci seguito, vi lascio al meteo, arrivederci.